E' la moto, non è lui, non è vero, anch'io ho fatto l'ora, è la moto, è la moto, figaro ragazzi se si viene, è la moto, cura bene questa dopo, eh, stringi, stringi, devi andare su di là cazzo, se no ti frega qua, eh, come me la prima volta, dove vai di lì? Sposta dietro, sposta davanti, guarda, guarda che cosa ti ha fatto sbagliare, questo ti ha fatto sbagliare, appena gli hai dato te l'ha buttato fuori, sto scemo, andavo su, ero giusto, quello lì è sbagliato, guarda come l'ho fatto, eh, comunque c'è, è esagerata, eh, come l'ho fatto, è bel nome, eh, il barista, il barista reclama, il barista reclama, è tardi, eh, perché il peso, ha già preparato il cocktail, acqua, anche un po' di baricentro ci vuole, ho girato bene, l'ha fatto lei, l'ha fatto lei, l'ho fatto lei, ma io ce la faccio o non ce la faccio? oh, era fermo, era fermo, ce la faccio o non ce la faccio, adesso metto giù il piede o lo tengo su? era spenta, che moto, tanto la vengo, tanto la vengo, eh, oh, si accettano prenotazioni, adesso prenoto una scopa con la catrega, con la catrega, con la catrega,